Bene, ci colleghiamo ora con l'Università di Tubinga, dove il professor Mario Bottana sta per iniziare il suo lungo percorso che lo porterà alla vittoria del Premio Internazionale di Poesia. Vediamo un po' la commissione giudicatrice che comincia a voler sentire i primi versi. Il mondo se ne va ed ingoia ingordo l'amor bugiardo, fior che mi rapisse lo sguardo nella nottata angosciosa, incubo d'insalata mel che gettata dall'ignota mano, nello astralevante immondizia la rabbia travolge funesta, chi con gioia marrana la preperò, ancora infengardo partorì nel cor l'amor bugiardo. Conto i racconti schioccanti de saetta che allor nei bucolici campi assiepava e sento un regurgito pesante come d'olio e aglio e un afflato da apodittico dubbio. Chi fu quell'incauto paroliere che de scempio corso subì la percossa scienza della materia campestre? E dove lo spirito felino aggredì la ciotola lattea del figlior cucciolo putante? Vola la colomba bianca, vola, diglielo tu che tornerò. Corro nel trivio celeste e se spalanca una voragine del buio stellato, mi immergo nell'abisso dolciastro dove bottai reol bruno cacao. Sei nato, paperino, che cosa ce vuoi fare, o dolce musa che ancor me futri? De pava de slanci, che la tenera verga percuote e se gonfia de fugaci verba, rimpinza il cor, obbligato cosa espande negli anni perpetui, e serbeggia un fosco ed arido avvenire nel turgore lasco della menti rauchi, monti de corpi sepolti da urla de terra, voci questuant che precipitano nel tetro abisso, scappano al ferro pungente in alto, nel nero senza fine, pigro lagro zappador, se doglia di nei paffuti da nerboruti arbusti. Rapsodiche parole e in frase sfuse, sentome fantasma de vecchie patemi, sacundie sacundà, poca favilla, gran fiamma seconda, ed evado dalla tetra cerchia mefitica, eppur feconda di rime sparse e disperse. Plasmo l'alpeta nel fatato sospiri dal fin formasi, un fiacco petale. Molto fumo, poco arrosto, vedo un mondo tetro, lo scorgo oltre il vetro. Paese mio, che stai sulla collina, sovrasti rimasti, maiala la maremma nel lobo del schifo Aleppe schevane. Duodecim 2069 in Junius anno domine. Care Marcus Tullius Cicero, mia voluntas est gratificare tua aspettazione cum dire omnia res circeter opere magne tan preciose operande soni. Cum intervenendo magno grano salas, sonia prorumpita da palestra fisioterapistarum. Pompa magna fulminat cum maxima severedate malcapetatum, interrogatum est in marentibus modes. Utraque eo quod palestrebus, malcapetatus gerit in maxime apprensione et confusione, sed iuxta responde. Deinde possum et carpe diem, quale minimum credo apostolo, sine qua non par condicio non tessuit, sed porta est claudendum et chiave introducta in preposta loci, quod tam in felis, et lardum, que pullit zamparum in finis, te et vobis chiero cum magnitudo excella. Non espargere iam oleum per inde totam palestra, et non deire cacaum in malee.
vergine bollente che la resena attinge, sulle veste candene de porpora pallida, vigor volle che le tue membra placide s'aprissero gedede all'affranto veneto. Pongo i grigi numi irridose d'umide nell'aere rupestre inzuppato da vomite procellose. Rimembre ancor olio che sparse in cotanto senno, le palestre ove voce fugace ancora pienano. Balorda poltiglia ebbe slacco prodotto lacerante del spirito mortale. Crampe inciampati della fugge da verga, alma percossa e denudata la gogna. Sode a destra tumultuoso fracasso de tonfo, sopita speranza, che il terzo gol dell'Olanda stanza ferita alla fonda si intaglia, geme affrante tremolante l'ulo forza Italia. Crasso vetuperio in ora mortes, riede al focolar l'orrendo zapatore. E brama otri del dolciastro liquor, prima de posar flacca la brava carcassa. Spunta la luna dal monte, voglia de banana matura, e sode un vocio festante, t'avvolge e trasumana i cor. Sangue liquefatto de comunista gatto, geme la spina che rode lo scoglio, pulsa il mare spumoso sulla battigia, soffoca il fuoco fumoso della pastiglia. Boccoli d'oro dipinte de stiva pannocchia che brezza morbida levrava nell'aere. Oi miserombi, qual fatal bigio destino co tanto brutal m'avvolse in mago bestial di chi oma mirar. E poi cadea come neve muti passano stanza lodo gli anni e germoglium de nefasto d'or de lardo. Speme vana ed interrupta de vasta radura una luce da ombra liscia un riflesso vaporoso che cornice beslanca, fea alla glava vernoculata, e l'ormio infranto lacrimoso la pelata. Tastai allora il bulbo ideal dove attana il diabolico pensier che rovella se senza riposo, e mi inclinai alla borea luzione fertile che poscia incontra in volse sabbia e arido nulla, Menelao, da sarau tremonti che lutti e misere strane ci porti. Rialzate, zazzera agognata, veste a festa, la mia liscia pavata.